LONDONAUTICA Da tapponare la pelle Da sbiancare i capelli Ok capitano cowboy, ricevuto Qui il tuo amico Klaus Kreutz ha diretto in macchina verso il London Nautica ricevuto Raggiungi il parcheggio e io sarò pronto per riportarti a casa ricevuto Ho visto moltissime montagne Il London Nautica sta a prender fuoco Credo ti stiano appuntando Ho visto tramontare il sole in cinque continenti Ho visto la polvere sollevarsi dal suolo agonato Ma voglio solo Rivederti ancora